un attimo, non c'è problema. Lui che aveva spento la luce aveva detto: avete visto il cielo stellato? Sì. Tutto stellato in quella maniera. Aspettiamo un attimo, arriva lui con la pila, bravo. Guardate una cosa che non l'ho detta, lo dice lui, guardate bene, guardate il re. Wow! Sì, guardate la bravura del re, guardate la bravura dell'architetto nostro in quel momento, che lui ha fatto questo solo alabastro, si vede solo quando si spegne la luce. E vedete il cielo stellato di questa piramide qua. Guardate il marmo, guardate come questo marmo. Poi vediamo il sarcofago come lo vediamo sempre qua, enorme, questo sarcofago. E vediamo qua all'altro lato, guardate signore, scusa, voi andate prima, io sto facendo solo un video, voi fate meglio, guardate là, guardate lui così si fa. Si vede? Sì. Solo si vede questo quando lui usa la luce e poi si vede un'altra volta il nome del re Unas. Guardate, questo qua è il cartiglio del re Unas. Scusa. Ciao a tutti, bentornati al canale. Oggi parleremo di questa piramide, la piramide di Unas, che si trova nella zona di Saqqara, la necropoli di Saqqara, dove c'è la piramide a gradoni, questa piramide qua che la vediamo. La piramide di Unas, che fu l'ultimo re della quinta dinastia, si trova al sud-ovest della piramide a gradoni, quella di Saqqara. Unas governò l'Egitto per quasi 30 anni, dal 2345 a.C. fino al 2315 a.C. Allora, questo qua è il Tempio a Valle. Il Tempio a Valle fa una parte di quello che noi diciamo il complesso piramidale. Fu tutto costruito di calcare, come vediamo, abbiamo poche colonne qua e possiamo vedere anche delle palme. Pochi anni fa, questo tempio era sotto la sabbia e così hanno liberato tutto dalla sabbia e così era visibile come lo vediamo adesso. Fra questo tempio qua a valle, in cui si facevano le mummificazioni e altri riti funerari prima di seppellire il nostro re, dove di questo la mummia veniva portata tramite il corridoio sopraelevato che lo vediamo fra un po'. Il corridoio sopraelevato di quasi 700 metri e collegava fra questo tempio a valle e anche un altro tempio, ma purtroppo tutto distrutto, che si trova all'est della piramide di Unas, si chiama il tempio funerario e quello lo vediamo fra un po'. La piramide questa qua di Unas. Il coniglio rappresenta la lettera O, N il percorso d'acqua, la I la piuma, la S questa qua, piano piano. Allora, questo qua che si vede è il coniglio, poi vediamo la N, poi la S, questa qua, e poi tipo un fazzoletto così, e poi la I. Di Ankh, tutta la vita, la chiave della vita, Ankh, la chiave della vita. Neb, tutta, ti do, tutta la vita. Jed, il pilastro Jed rappresentava stabilità. Was, simbolo del potere, allora tutta la stabilità e il potere. Questa qua è la piramide di Unas, re famoso, l'ultimo re della quinta dinastia, in cui abbiamo visto la piramide, quella qua, i testi della piramide. Andiamo avanti. Prego. Saqqara, il nome di Sokhar, il dio del cimitero. Guardate la piramide a gradoni di là. La piramide a gradoni di là. Allora, questa piramide di Unas è una piramide piccola. L'altezza originale era quasi 44 metri, adesso quasi 19 metri, e ogni lato di quasi 67 metri. E tutta era stata fatta di calcare, e come si vede ancora c'è il rivestimento fatto di calcare di alta qualità, vicino all'ingresso. L'ingresso sembra al nord, come facevano gli egizi, dove c'è la stella famosa, la stella polare, le stelle del nord, le stelle che non si nascondevano mai, secondo gli egizi. Qua la piramide ce l'ha l'ingresso al nord, è molto importante questa piramide per quanto riguarda i testi delle piramidi che noi abbiamo là dentro. Fino a giù, dove eravamo noi prima. Tutto lastricato, questo originale. C'è una parte che abbiamo restaurato sicuro, ma tutto sarà originale.
Guarda la piramide a gradoni. Qua. Sempre le tombe. Tombe, sì, sempre tombe. A destra e a sinistra si trovano delle tombe. Guardate qua, questa è una parte anche. Puoi avvicinare. Poi vai con me. Venite qua per vedere, anche qua. Guardate degli animali che non ci sono più in Egitto, si vede? Poi venite qua, questa qua si vede bene. Guardate l'antelope, questo qua. Guarda tipo un cane di caccia, guarda. Tiene qua, guarda. Tiene dalla coscia questa gazzella qua, cane di caccia. E poi si vede sempre le altre scene, coniglio. Si vede coniglio? Coniglio altro che sta scappando. Poi altre scene qua, purtroppo no, troppo sole per quello non si vede niente quasi, eh? Guarda la mucca. Sì. Troppo non si vede niente. No, perché è troppo sole. Che con il video si vede meglio, guarda. I dettagli si vedono un po' meglio, anche se adesso è troppo sole, fra un po'. Guardate la gente qua, stanno inclinando facendo dei lavori, guardate. Guardate loro. Saluti, figli maschi. Tanti scene qua, delle stelle. Guardate la scena delle barche, dei lavori. Qua le barche, guarda, qua la barca. Guarda qua, loro stanno adorando forse il sole così. Guardate qua la scena della gente che sta lavorando. Guardate, Samari. Cosa che c'è? Guardate qua, tipo una scimmia questa. Guardate. Guardate là sopra questa. Allora, questa qua è la piramide a gradoni di Saqqara. Noi siamo qua fuori del recinto di questa piramide. Abbiamo questa piramide rovinata di Unas. Unas era l'ultimo re di questa dinastia, la sesta dinastia, la quinta dinastia, il primo che ha fatto là dentro. Questi testi vengono chiamati testi delle piramidi. Noi stiamo scendendo. Ciao, stiamo scendendo piano. Qua sopra si trovano altri posti. Vedete sempre qua la pietra, hanno usato questa pietra qua, è la pietra calcare. Poi scendiamo piano piano verso una camera tutta livellata. C'è questa piramide qua. Poi dopo di questo ci sarà questa stanza. Poi un'altra stanza più bassa, come questa qua, guardate il basso, guardate qua, questi saraceni, le saracinische. Allora, dentro questa piramide, la piramide di Unas, furono già disegnati questi disegni che vengono chiamati i testi delle piramidi, che rappresentano sempre e parlano del viaggio che farà l'anima del faraone dalla nostra vita verso il mondo dell'aldilà, dopo la sua morte, e così sarà portato sulle ali del dio famoso, il dio Tot, l'airone. E così si vede la camera mortuaria che ce l'ha il tetto a forma piramidale e ce l'ha tutto il cielo stellato con queste stelle che possiamo vedere adesso. Posso dire qualcosa, signori? Guardate come quando spegne la luce, come sarà il marmo. Lui parlava del marmo, questo qua, perché il marmo sarà trasparente. Aspettate lui quando arriva. E tutti i testi questi della piramide, si vede il nome del re dentro questa forma. Qua, un attimo, non c'è problema. Lui che aveva spento la luce aveva detto: avete visto il cielo stellato? Sì. Tutto stellato in quella maniera. Aspettiamo un attimo, arriva lui con la pila, bravo. Guardate una cosa che non l'ho detta, lo dice lui, guardate bene, guardate il re. Wow! Sì, guardate la bravura del re, guardate la bravura dell'architetto nostro in quel momento, che lui ha fatto questo sull'alabastro, si vede solo quando si spegne la luce. E vedete il cielo stellato di questa piramide qua. Guardate il marmo, guardate come questo marmo. Poi vediamo il sarcofago come lo vediamo sempre qua, enorme, questo sarcofago.
E vediamo qua all'altro lato, guardate signore, scusa, voi andate prima, io sto facendo solo un video, voi fate il video, guardate là, guardate lui che si sieta. Si vede? Sì, sì. Solo si vede questo quando lui usa la luce e poi si vede un'altra volta il nome del re Unas. Guardate, questo qua è il cartiglio del re Unas. Scusa. Allora, i testi delle piramidi sono delle formule magiche religiose e erano già fatti in questa piramide qua, come si vede adesso in bassorilievo. Sono dipinti di blu, di nero e anche di verde. Maspero nel 1881 lui era il primo che aveva scoperto queste formule magiche religiose, che questi qua rappresentano il viaggio che fa il faraone dalla nostra vita verso il mondo dell'aldilà, che veniva portato sulle ali del dio Tot l'Airone. Allora, da dire che anche nelle piramidi di qualche regina erano già disegnati questi formule magiche religiose, i testi delle piramidi, come la regina Nit e anche l'altra regina si chiamava Anges en Pepi. E qua si vede l'anticamera che ce l'ha anche il tetto a forma piramidale. Il tetto a forma piramidale sia nella camera mortuaria o nell'anticamera per scaricare il peso morale su tutti i lati delle piramidi, come hanno fatto a Giza, e qua viene dopo Giza, più o meno parliamo di 200 anni. Allora, queste formule magiche religiose rappresentano sempre il viaggio fatto dal re verso il mondo nell'aldilà, portato nel cielo sulle ali del dio Tot, l'Airone o l'Ibis. Nel lato est del cielo, il re rimane così come il dio famoso, il dio Osiride, il dio del mondo nell'aldilà. Tot, lui salvò anche l'occhio di Horus o l'occhio di Ra, come si conosce, e poi, dopo era stata già distrutta dal dio Set, il dio del male. Tot protegge il re, taglia le teste dei nemici del re nel mondo e nell'aldilà. Dentro la piramide, questa qua, la piramide di Unas, era la prima volta o la seconda volta, dopo la pietra di Palermo, in cui si ricorda sempre il nome di Osiride accanto al nome del re, e così il re è identificato come se fosse il dio Osiride, il dio nel mondo e nell'aldilà. E come si vede qualche volta, come lo vediamo adesso, il cartiglio del re Unas o Uanis, e sopra il cartiglio si trova il trono, l'occhio umano che rappresenta il nome di Osiride. Questa piramide è una delle piramidi più importanti per studiare sempre questi testi delle piramidi. E si vede anche questo sarcofago fatto di granito nero, e si vede anche il soffitto fatto a forma piramidale, e attorno al sarcofago le pareti erano già fatte di alabastro trasparente, come l'abbiamo visto quando hanno spento la luce, e qua ancora si vedono i testi delle piramidi dipinti di blu dentro la camera mortuaria, che ancora mantengono questi colori di quel momento. Questa piramide stiamo parlando di 4500 anni fa quasi. Unas o Uanis, la piramide più famosa in assoluto. Ciao, siamo già entrati e anche usciti da questa piramide qua, Misteri dell'Egitto con Nubiano, grazie.